È proprio difficile rinunciare agli gnocchi, per questo abbiamo pensato per voi ad una ricetta sana e leggera. Gnocchi alle verdure. Iniziamo lavando e tagliando a julienne due carote e due zucchine. Ricordatevi di pelare le carote prima di procedere. Mettiamo un filo d'olio in padella e, una volta che si sarà scaldato, aggiungiamo le verdure per farle appassire. Per far sì che non si secchino troppo, versiamo anche mezzo bicchiere d'acqua. Nel frattempo cuociamo gli gnocchi in acqua leggermente salata e, appena li vediamo salire a galla, possiamo unirli poco alla volta le verdure. Insaporiamo con un po' di parmigiano e mantechiamo bene tutti i nostri ingredienti. Arrivati a questo punto non ci resta altro che impiattare, insaporire con un altro spolverato di parmigiano, decorare e assaggiare!